Frena, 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 frena! Sei nei miei gambe, Sally, sei nei miei gambe! Che cazzo? Pensa ai pedali, Jeff! Pensa a tornieri alcolizzato! Ma dov'è? E tu i pedali! Cazzo! Che cosa fai? Laggiù, dai! Big D, ho di nuovo le gambe! Devo frenare! È stato un vero sparo! Benissimo! Frena! Sali, cazzo! Mi fermarti! Andiamo! Non possiamo perdere! I terroristi non devono vincere! Il freno è per alle gas, ragazzi! Basta! Sally, gas, gas! Uh, pedale del freno! Piano, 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 piano! No, facciamo la salita! Sally! Leggero, leggero, leggero! Non l'accelerare! Basta! Cazzo! Dobbiamo fermarci! Fai così! Fermatevi! Fai così, Sally! Oh, cazzo! Accostate il duvido! Frena, frena, Sally! Piano, piano, freno! Frena! Mani in alto! Mani bene in vista! Mani bene in vista! Abbassa il finestrino! Giù, quel cazzo di finestrino! Certo, certo! Scusi, Sally! Devi farti vedere, Sally! C'è qualcun altro con voi? Mani in alto anche tu! Andiamo! Un momento, ma tu... Tu sei Jeff Bowman? Sì, sì! Come? Sì! Sei tu? Sì! Ci facciamo una foto! Ciao! Ciao!